inseriscila, inizia ad inserirla, bravo, apri, apri, dai gas, dai, dai, bravo, dai, stacca, stacca, terza, onda, ok, apri, non passare sul cordolo, apri, ok, dagli la marcia, ok, bravissimo, dai gas, vai, bravo, stacca, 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 si, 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 stai entrando troppo forte, è meglio stare sulla destra, ne siamo più veloci, che si stai perdendo nella star zalla, ok, perfetto, bravo, non strozzarla, apri, apri, rimani sulla destra e non allargarti, ok, rimani qua, non passare sul cordolo, inizia a frenare dritto, sei veloce, così, ok, ok, falla aprire, ok, ok, rimani ancora qua, rimani ancora qua, vai adesso, dai, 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 bravo, apri, apri, dai, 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 bravo, bravo, stacca, stacca, stacca,